Cresciuto tra questi palazzi Dicono che ci vai fare da loro Ringrazio sto posto per quello che sono Mi ha insegnato a vivere, ad essere uomo Tra vivo a vivo, cuore asseggiano Chiedila a tutti, chiedila a Barro Chiedila a Dome, risponde Samo Mi basta uno sguardo fra che ci capiamo Dabbi a Brasile, fino al comune Poco in comune, cambio all'accento D'annunzio Monza, mi ferma l'unes Tutti fratelli, niente di diverso Mio posto è questo Mio posto è questo